Amore, oggi è il compleanno di sieglie, se non ricordo male sei nata il giorno di sieglie tu, tanti auguri amore mio, il compleanno, il compleanno influenzato non è reato, ieri è venuto a cenare di famiglia, hai due giorni per arrivare a sabato e andarti fuori ancora a festeggiare ma secondo te sto male, guarda stai come un pascià sembri una regina in mezzo al lettore sembra che hai quattro anni, ho il grande letto o sei ancora piccola, ma secondo te sto male, cioè il fever? il termometro? 40 secondi, sono troppi, non si sopportano, cala le denti, tanti auguri e bella per te, rimani nel dubbio se ce l'ha o non ce l'ha, e poi chiede tanto,